Milano si conferma al vertice della classifica dei comuni italiani che hanno registrato il maggior incasso di multe stradali. Lo afferma il Codacons, che ha elaborato i dati ufficiali di rendicontazione che gli enti locali devono fornire al Ministero dell'Interno entro il 31 maggio di ogni anno. Estate 2023, vacanze 2023, viaggio in treno e aereo più caro. Una settimana al mare costa 700 euro in più di Massimiliano Giattoni. Dalla Sena al secondo posto della classifica, Roma è collocati, con 133 milioni di euro, molto più distaccate Firenze, Bologna e Torino. Tra i capoluoghi che registrano invece gli incassi più bassi, Catanzaro, con poco più di 812 mila euro incassati nel 2022, e Aosta. Manca Campobasso, il comune la cui relazione non è stata pubblicata sul sito del Ministero entro il 31 maggio. Sosteriffe RC Auto, nuova ordinanza della Cassazione: il risarcimento danni può superare il valore del veicolo della redazione Economia. Seguono Palermo e Firenze. Dall'altra parte della classifica troviamo Catanzaro, che ha raccolto L8,5 in meno di multe sul 2021, Napoli, Torino. Le multe stradali, afferma il presidente Codacons, Carlo Rienzi, si confermano un tesoro per i comuni italiani, garantendo generose entrate alle casse degli enti locali. La ripresa della circolazione delle auto dopo il periodo pandemico ha sicuramente influito sul forte aumento delle sanzioni, ma i dati mostrano come permangano gravi criticità sull'utilizzo degli autovelox.